Domenica 24 aprile, Peschici, Gargano, Puglia Manca poco al centro, se un centro c'è, non lo so Sono le 14.38 Che bella vista Attento che nel bianco si scivola Olèificio Ferramenta Che bello questo edificio O meglio, Olèificio Mar Europa Tutte queste casette bianche, belle Grazie Porgete le vostre dettine più succose Ecco la piazzetta Oh donnazze, andiamo a vedere la chiesetta qui Dai Purtino Qui si scivola queste cose bianche Si scivola Qui si scivola queste cose bianche La chiesetta è un timore Perchè a destra andiamo dritto andiamo dritto verso un municipio la municipio sinistra ma io volevo sentire la macelleria, il macellaio volevo sentire io volevi fare la predica dell'agnellino? no volevo sentire una fetta di macellaio ma c'è qui tuo amoroso non ne fa dai guarda che dopo lui lo sa come affettarti castello chiesa madre centro storico direi che la nostra meta è la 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 sette pegu sette pegu quale ingegnoso ma che ingegnolo un distributore di bomba a mano i sex toys vicino agli omagenizzati bellissimo vi però vicino ah no non è sono i profilattici vabbè che bello ristorante da peppino è un bimbo amici bello al vecchio frantoio olio extravergine d'oliva produzione propria castello medievale secolo decimo visita alle segrete chiesa madre castello ma guardate che bello e la signora prima ha detto ah l'ho già visitato non voglio venire madonna mi sembra così è un bel posto insomma si può ritornare ragazzi ci fermiamo un po' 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 Io prendo quello locale, che è quello, me lo consiglia quello, quello è locale, siamo qua, è buono, è locale, come la piadina romagnola, Fabio prendi questo? Oh, venite a vedere come sono invitanti queste spianate, queste pizzette, guarda quella pizza, questi dolci, niente made in China. Vico Stretto, ma che bella con la targhetta. Sono ancora più belle quelle che ho fatto con questa macchina, dopo ve la passerò appena la tua macchina. Grazie. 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 Che meraviglia. Grazie. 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 C'è un nero. C'è un nero. Espetacular. Che vicolo pazzesco. Che vicolo pazzesco. Che belle che siete. Che uguale sei. Che esiste, grazie, per la sera. Grazie a tutti. Grazie. Bello? No. Sì. Vieni qua. Vieni qua. Dai si fa una foto lì con lo sfondo. Dai. Io voglio fare una foto lì con l'allegra e l'alice. Fra poco arriverà il temporale. Vai Alice. Scusate, ci vuoi correre indietro. Vai avanti. Scusate, ci vuoi correre indietro. Va bene. Grazie. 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 ma è meraviglioso io a un certo punto non vi ho più visti non è che vi ho voluto seminare si rimane affascinata dalle rovine non ce l'hai di fronte sbalorditivo avete visto che è nero? andiamo a vedere qui sotto la chiesetta ho promesso Anna fai le finte e poi alla fine scivolerò io più buio di così non si può è medusa stavo scivolando adesso io la fin du monde ci sarà un'altra terrazza panoramica qua guarda che cagnolo tranquillo centri storici e castelli castello medievale tutto bene tutto bene? tutto bene mamma che vista qua sono emozionato? che merdaccia che merdaccia che merdaccia non ci credo è più bello questo è più bello questo guarda che è pronto il mare l'ho vista con la coda dall'occhio ma noi siamo là a dormire però guarda nel nostro ciclone nel clou della festa tanto arriva comunque quindi tanto vale godessola è più bello di questo scorcio è più bello di questo scorcio c'è solo uno squarcio arco quaglia che meraviglia a confronto a Sant'Arcangelo è un cumulo di vetame che tanto carina quella cipolla dico come quella canta bellina invece anna aspetta che non mi fa intrattenimento nel video ah una seconda vista panoramica l'ho vista panoramica i coni l'ho vista Qua è la fulmine? Infatti spero di riprenderli nel video. Che vista qua? Grazie. Grazie. Guarda che bello che deve essere mangiare qua, hai visto? Che bello. Presepe caratteristico, dite che è stagione? Si scivola, c'è il muschio. Che bello. Ogni vicolo mi sorprende. Andiamo su di qua. Vico Marte. Dai, andiamo su di là. Guarda che bello anche questo. Vico Lungo, che pesciolini. C'è questa musica del sottofondo o a finire che mi blocca il video? Che bello. Ho cominciato a piovere adesso e ho la sensazione che ne verrà giù un diluvio. che bello questa torretta. Grazie. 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 Che bella quella pianta che è cresciuta nell'angolo. Questa è sempre caratteristica di 60 metri. Grazie. E come viene giù? Ah, questo sarebbe il presepe che è chiuso. Grazie.